Se nella trappola entrerai, io me ne andrò nella guai. Questo è quello che pensa lui, poverino, vero Marley? All'attacco! Vieni, bel piccioncino! Vieni, bel piccioncino! Bel lavoro, Marley! Meriti proprio una medaglia! Eccotela! Aiuto! Marley, risali subito sull'aereo e smetti di fare l'esibizionista! Adesso che Clunk e Zilli sono fuori gioco, la licenza di 30 giorni è tutta mia! Tu, anche io, perché... No, beh, anche tu, naturalmente! Eccolo lì, Marley! Andiamo! Piano, Marley! Fa' attenzione! L'abbiamo quasi preso! Ok, Zilli, è arrivato il momento di agire! Matley, presto! Fa' qualcosa! Ma che hai capito, Matley? Ti sembra questo il momento di metterti a suonare il pianoforte? Matley! Ma che fai? Eccolo, ora lo prendo! No, lo prendo io! È mio! No, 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 no! È mio, è mio, eh! È mio! Non facciamo scherzi! Non è vero, è mio! Va bene, puoi anche tenertelo! No, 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 te lo puoi tenere tutti! Sì, sì, ti prendilo tu! No, no! È tuo! No, è tuo! È tuo! Ho detto che è tuo, eh! È tuo, ho detto! Hai voluto fare troppo il furbo, amico, e questo credo che ti costerà la medaglia! E adesso cerca di regare dritto e di catturare quel maledetto piccione! L'ho preso! L'ho preso! Io l'ho preso! Io l'ho preso! No, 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 amici! È mio, è mio! No, no! Non lo prenderete! Quel piccione è mio! No, sì, aspettatemi! Lasciatelo stare, ci sono anche io! Eccolo lì! Eccolo! Eccolo, lo prendo io! No, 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 io! Io! Ecco io! No, no, lo prendo io, ho detto! Aspettami! Io! Lo prendo io! Qui è lo squadrone pasticcione, con chi parlo? Sono io, a me, a me, a me, a me, a me, a me! Come dice il generale? Che darà lo stesso a tutti quanti 30 giorni in un posto di villeggiatura scelto da lei? Arriba! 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 Che andate dicendo che non c'è niente da fare qui? Dare la caccia ai piccioni, che vuoi di più? Ciao, ciao, andatemene piccioni! Via, via! Parite piccioni! Andate, via! Via, ciao, ciao! Ciao, ciao! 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 Ciao!